Novecento. Dai, dico questa poesia che un tempo vedeva mio padre, me l'ha scandalizzata Luciano Tomei, di Lorenzo Stecchetti, e la sapevo un pezzetto e ora me l'ha completata e ora ve la dico. Il canto dell'odio. Quando tu dormirai dimenticata sotto la terra grassa, la croce di Dio sarà piantata, dritta sulla tua cassa, quando ti correranno a marce le gote, entro denti malfermi nelle occhiaie tue fedenti e vuote, brulicheranno vermi, per te quel sonno per altri pace sarà strazio novello, e un rimorso verrà freddo tenace a morderti il cervello, un rimorso acutissimo atroce verrà nella tua fossa, a dispetto di Dio a tua croce a rosicchiarti l'ozza. Io sarò quel morso e te cercando entro la notte cupa, la mia fe fugge il dì verrà latrando come una latra una lupa. Io con sta ugne scaverò la terra per te fatta letame, e il turpe regno schioderò che sera la tua carogna infame. O come nel tuo corpo vermiglio salterò l'odio antico, o che gioia affonderò l'artiglio nel tuo ventre impudico. Sul suo putrido ventre coccolato io poterò l'eterno, spettro della vendetta del peccato, spavento dell'inferno, e nell'orecchio tuo che fu così bello, sul suo non placato te ti bruceranno il tuo cervello come un ferro infuocato. Quando tu mi dirai perché mi mordi e venemmi bevi, io ti risponderò: non ti ricordi che i capelli avevi? Non ti ricordi che i capelli biondi che ti coprono le spalle, degli occhi nerissimi profondi, pieni di fiamme gialle, dell'audacia del tuo gusto e della tua purenza dell'anca? Non ti ricordi più come eri bella, provocatrice e bianca? Non sei dunque tu che nudo il petto agli occhi altrui porgesti, e spumanti di scisca entro il tuo letto passar via la facesti? Ma non sei tu che dagli ebri dei soldati spalancasti le braccia, che discendesti i baci innominati e a me ridesti in faccia, e t'amavo e ti non son caduto, pregando innanzi e vidi, quando tu mi guardavi avrei voluto morire sotto i tuoi piedi. Perché negare per tutto t'amavo con uno sguardo gentile, quando per te mi saresti fatto schiavo, mi saresti fatto vile? Perché mi hai detto che non quanto carponi? Misericordia chiesi sulla strada intanto tuoi renoni, aspettavo gli inglesi, hai riso, senti, dal sepolcro cavo di questa tua re carogna, nuda la carne la tua che tanto amavo, l'inchiodo sulla gogna, se la gogna versi che voi ti danno, al vituperio eterno, pene che l'impiangio ti faranno, le pene dell'inferno, qui morì ti faccio maledetta, piano a colpi di spillo, la tua vergogna tua, la mia tua vendetta, tra gli occhi di Sigillo. Vai, bravo Reno.